Milano è una città particolarissima perché è una metropoli piccola nella sua estensione, densissima di eccellenze, di paesaggi diversi, di mondi diversi. È una città che è stata abituata a crescere in modo discreto, dava il meglio nei cortili, dava il meglio negli androni. Da qualche anno Milano ha, come dire, accettato la sfida invece dell'esteriorità, la sfida, come dire, dell'espressività, e lo ha fatto col verde, e lo si vede proprio guardando i tetti di Milano. La cosa più interessante di questo gioco caleidoscopico che porta la città dentro è quanto sia diventata verde Milano. La presenza del verde, che non è solamente un elemento ornamentale, ma attraverso proprio la sua flessibilità e possibilità di essere rimodulato e posizionato in diverse aree e punti dell'installazione, permette di creare uno spazio flessibile che possa adattarsi anche a usi differenti, quindi mantenere la sua peculiarità di luogo di accoglienza e che suggerisce anche nuovi usi di uno spazio, di una terrazza sui tetti di Milano, che però appunto valorizzato dalla presenza di questo verde che può permettere questo tipo di flessibilità. Per noi soprattutto è questo, cioè una sorta di manifesto vivente del fatto che le città possono e devono diventare più verdi oggi.